furgone che poi si dilegua. La 33enne Serena Gambarotto di Preganziol muore dopo poche ore in ospedale. Il pirata individuato dai carabinieri è un 60enne, la ragazza sbalzata per decine di metri. Violenza tra Sinti, paura a Cittadella, una giovane donna aggredita e picchiata da un gruppo di uomini, esplosi 3 colpi di pistola tra le case. Innalzate in tutta Italia, anche in Veneto, soprattutto a Venezia, le misure di sicurezza per gli obiettivi sensibili israeliani dopo l'attacco di Hamas allo Stato ebraico, missili e azioni via terra e via mare con almeno 100 morti. Sassi lanciati dal cavalcavia o calcinacci caduti, 2 ipotesi di indagine per la polizia stradale dopo la tragedia sfiorata stamattina in A13, colpito il parabrezza di un bus con a bordo 35 turisti trevigiani. Oggi a Mestre il primo dimesso dei 15 feriti per la strage del bus è il 28enne tedesco, papà della vittima più piccola di 1 anno e 5 mesi. Stamattina una marcia in memoria delle vittime. La CGIL e associazioni a Roma per la via maestra dal Veneto in 6.000 per chiedere un adeguamento dei salari al carovita. Pio X nella Marca stamattina, la messa nel Duomo di Treviso presieduta dal patriarca Moraglia, poi il trasferimento del corpo nella sua Riese, stasera alle 21:15 in diretta la veglia alle Cendrole. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In apertura la cronaca dalla provincia di Treviso, perché purtroppo è spirata dopo alcune ore di agonia la giovane donna investita ieri sera sul terraglio da un pirata della strada, che poi è stato individuato nel corso della giornata dai carabinieri. Mi sono accorto per caso, vedendo nei vetri il riflesso dei lampeggianti dell'ambulanza, e mi sono uscito a vedere, insomma, preso un po' anche della curiosità, insomma, per capire se aveva bisogno di qualcosa, però c'era già l'ambulanza e sono rimasti fermi un 15 minuti per poi partire a comunque sirene spiegate. Si vedeva che stavano facendo il massaggio cardiaco. Una manovra disperata, poi il trasporto al vicino ospedale di Treviso, dove Serena Gambarotto, 33 anni, è morta dopo diverse ore di agonia. Troppo gravi le ferite riportate nell'impatto con un furgoncino da un uomo che poi si è dato alla fuga, un pirata della strada che però è stato individuato dai carabinieri già nella tarda mattinata. Si tratta di un 60enne italiano residente nel Trevigiano che ora dovrà rispondere di omicidio stradale e omissione di soccorso. Sono le 21:30 sul terraglio in località Le Grazie. Serena si trova a piedi sul ciglio della strada, probabilmente diretta a San Trovaso dove abita. È appena stata ad acquistare delle sigarette nella vicina sala slot. La donna si trova all'altezza della pizzeria L'Albera di Zeus quando viene urtata dal mezzo e sbalzata dall'altra parte della carreggiata. Il volo è di diverse decine di metri. A raccontarlo è lo stesso titolare del locale dove la 33enne aveva lavorato anche nel recente passato. Amin non è stato testimone diretto dell'impatto, ma una volta uscito dal locale ha capito che non c'era tempo da perdere. Più che altro perché in strada c'erano vetri, però io non ho visto macchine danneggiate, quindi non poteva essere un incidente normale, tra virgolette. Abbiamo provato a guardare con il nostro circuito di telecamere, però oltre a vedere l'ombra del furgone che passava, non abbiamo visto più di tanto. Mentre con quelle della sala slot sono riusciti comunque a rintracciarlo in maniera più tempestiva. La donna avrebbe iniziato di lì a poco il turno di lavoro all'Agli Coyote, locale in zona Iperlando, dove nelle scorse ore è sceso il gelo, ma essere scossa è l'intera comunità. Dispiace infinitamente per quanto è successo, non si può morire così a 33 anni, afferma il sindaco di Preganziol Paolo Galeano, che parla di una tragedia ingiustificabile, ringraziando carabinieri e polizia locale. Una cosa però al momento sembra certa. Minimo andava sui 90 all'ora, sicuramente non stava rispettando il limite, anche perché qua è l'unico pezzo qua sul terraglio che è a 50 prima del centro abitato, perché comunque ci sono parecchie svolte. E sempre la cronaca ci porta ora nel Padovano, a Cittadella. Paura oggi in Borgo Treviso, dove una giovane donna è stata aggredita da un gruppo di uomini. Sono stati esplosi anche 3 colpi di pistola tra le case.
3 colpi di pistola tra le case ed ennesima aggressione a una donna. Siamo a Cittadella, tra via San Leopoldo al civico 119, nella zona di Borgo Treviso e la vicina via Colombara. La vicenda non è ancora chiara, ma anche gli inquirenti parlano di una vera e propria spedizione punitiva ai danni di una giovane da parte di un gruppo di uomini, pare fossero in 5, che l'avrebbero colpita selvaggiamente con bastoni, calci e pugni, provocandole diverse fratture e contusioni. Un branco che si sarebbe accanito con una brutalità estrema su una sola persona indifesa. Nella concomitanza un'altra donna avrebbe cercato di difenderla, riportando anch'ella ferite. Entrambe sono state portate in ospedale per le cure. Più seria la situazione della più giovane, ma fortunatamente non è in pericolo di vita, anche se resta esecrabile quanto accaduto. Sul posto i carabinieri, che stanno cercando di ricostruire i fatti. 3 bossoli sono stati rinvenuti sul retro di un condominio dove i colpi sarebbero stati esplosi in aria, mentre in via Colombara sono state trovate macchie di sangue sull'asfalto lasciate con ogni probabilità dalla giovane vittima, che non si esclude sia stata gettata fuori da un'auto nera, a bordo della quale poi sarebbero scappati gli aggressori. Ora è caccia all'uomo. Dopo l'attacco di Hamas in Israele con migliaia di missili che hanno colpito 21 località dello Stato ebraico e un bilancio di almeno 100 morti, 900 feriti e decine di ostaggi sotto assedio, è stata innalzata anche in Italia la vigilanza su obiettivi sensibili israeliani. A Roma in particolare rafforzati i presidi di sicurezza nella zona del ghetto ebraico, con la sinagoga in primo piano e poi l'ambasciata e le altre residenze diplomatiche. Un'attenzione che coinvolge anche il Veneto, dove la comunità ebraica più importante è quella di Venezia, capo delle attività culturali e religiose delle province di Venezia, Treviso e Belluno. Sassi lanciati dal cavalcavia o calcinacci staccatisi dal manufatto sono le 2 ipotesi sulle quali si indaga per chiarire quanto accaduto all'alba di stamane sulla A13, colpito il parabrezza di un bus con a bordo 35 turisti diretti dalla Marca Trevigiana ad Urbino. Un botto il parabrezza del bus che si scheggia, la prontezza dell'autista che prima accosta poi procede fino all'area di servizio per fermarsi in sicurezza. Paura sulla A13 Padova-Bologna, su un pullman della Padovan di Mareno di Piave centrato da un sasso o da un laterizio all'altezza del cavalcavia nei pressi dello svincolo di Padova Sud. A bordo 35 persone che dalla Marca stanno andando in gita a Urbino. È mattina presto, non sono neanche ancora le 7 ed è ancora buio. Nel traffico scarso del sabato mattina ci sono però numerosi pullman in transito verso sud. Sono i bus noleggiati dalla CGIL per portare a Roma delegati e lavoratori alla manifestazione nazionale. Alla guida di uno di quei bus Roberto Benetti della Battistuzzi, che all'area di servizio di Bologna si ferma a parlare con il collega, che così gli racconta l'accaduto. Mi è arrivato un sasso dalla cavalcavia e mi ha fatto vedere appunto il cristallo davanti rotto. Ripeto, anche lui ha detto non so se mi è arrivato un sasso perché forse era ancora buio o se è uscito qualche terzinaccio. Sì, qualche terzinaccio dal ponte, questo io non posso dire niente perché appunto due parole come ha detto lui. E anche nell'area del servizio, ad esempio, c'era un camionista lituano con lo stesso problema, aveva tutto il cristallo rotto davanti. Anche un altro mezzo, dunque, un camion straniero, ha avuto il parabrezza rotto. Da cosa? Ora dovranno accertarlo le indagini. Sul posto per gli accertamenti la polizia stradale di Padova. 2 le ipotesi al vaglio: dei sassi lanciati dal cavalcavia o dei calcinacci che potrebbero essersi staccati dal manufatto. Ipotesi ben diverse, ma entrambe alquanto inquietanti. Dopo le verifiche il pullman ha potuto comunque continuare il viaggio, portando a destinazione i turisti. All'autogrill a parlare con i trevigiani del bus diretto a Urbino anche alcuni delegati della CGIL, che in un primo momento hanno anche ipotizzato che proprio i pullman del sindacato fossero il bersaglio. Quando siamo arrivati alla prima area di sosta, poi abbiamo ascoltato l'autista che ha raccontato l'episodio e la sua preoccupazione era bianco, perché ha detto se sfondava il vetro sarebbe stato una strage. E da oggi a Mestre il primo dimesso dei 15 feriti per la strage del bus, il 28enne tedesco, papà della vittima più piccola, aveva appena 1 anno e 5 mesi.
Sarà la Regione del Veneto a pagare le spese per il rimpatrio delle 20 salme di nazionalità straniera. Il presidente Zaia ha autorizzato i fondi. In mattinata all'Obitorio di Mestre dalle 11, con un fiore in mano, è iniziato il mesto pellegrinaggio di familiari, parenti e amici delle persone morte nell'incidente di martedì sera. Scortati dai carabinieri, sono entrati in ospedale insieme ai medici per portare un ultimo saluto ai cari estinti, in attesa del rimpatrio delle salme, per le quali si prevedono tempi non brevissimi. E sempre in mattinata dall'ospedale di Mestre è stato dimesso il papà 28enne di nazionalità tedesca della vittima più piccola della strage di martedì, Charlotte Nima from Herz, 1 anno e 5 mesi appena. La mamma di 27 anni resta ancora ricoverata in terapia intensiva, mentre tra lunedì e martedì verrà trasferita dall'ospedale di Treviso a quello di Padova la mamma ucraina in miglioramento per essere avvicinata alla sua bimba di soli 4 anni in terapia intensiva in gravissime condizioni da martedì. Le autorità sanitarie hanno deciso di trasferire la mamma all'ospedale di Padova con la speranza che la sua presenza possa essere percepita dalla piccina. Si confida in un miracolo, quello dell'amore incondizionato, in grado di poterla salvare. Stazionare infine le condizioni di salute degli altri feriti ricoverati tra i diversi ospedali del Veneto. E da oggi c'è stato un corteo tra Mestre e Marghera per rendere omaggio ai defunti sotto il cavalcavia. Dalle 10 del mattino la camminata silente con in mano i fiori, le corone, i bigliettini di cordoglio, i pupazzetti, tanti pupazzetti in peluche da riporre ai piedi dei piloni della morte per quella che è stata ribattezzata la strage delle bimbe. Tra le vittime in 5 avevano meno di 14 anni. Siamo carichi di lutto, carichi di angoscia, di dolore e sofferenza. Io credo che in questo momento balsamo per il cuore siano anche iniziative che nascono dal territorio come quella di stamattina. La nostra comunità è molto attenta a queste cose ed è molto vicina a queste problematiche e a questi momenti catastrofici che accadono nel nostro territorio. Iniziativa organizzata da un gruppo di cittadini di Marghera con il tam tam avvenuto via social. Cioè dare testimonianza. Oggi è importante fare questa cosa qua. La nostra società è diventata una società dei like. Non deve essere così, dobbiamo fare un po' usare lo strumento social come facciamo noi, però anche dare una testimonianza fisica. Il corteo, composto da una 50ina di persone, si è formato all'inizio di via Fratelli Bandiera fino al punto dove è caduto il bus. La gente ora chiede che il posto diventi un momento di memoria con una stele per non dimenticare e come monito perché non si ripetano tragedie quali questa. E non si deve dimenticare perché sono morte tante persone innocenti, dei bambini, una mamma incinta, insomma è stata una tragedia grande per noi di qua di Marghera Mestre, veramente. Un bacio a tutti quanti. Una preghiera per le vittime e i feriti della strage di Mestre questa mattina nella messa presieduta dal Patriarca di Venezia Monsignor Moraglia nel Duomo di Treviso durante la celebrazione per il ritorno delle spoglie di San Pio X in Veneto e nella Marca. Tanti fedeli che hanno voluto accostarsi alla teca che conserva il corpo del pontefice che ha lasciato nel tardo pomeriggio Treviso per tornare a Riese. Questa sera alle 21:15 in diretta su Antenna 3 la veglia dei giovani alle Cendrole. Ed ora noi ci fermiamo per qualche istante di pubblicità. A tra poco. E rieccoci in diretta con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. CGIL ed associazioni oggi a Roma per la via maestra, manifestazione per chiedere un adeguamento dei salari al carovita dal Veneto in 6.000 a Piazza San Giovanni. 50.000 da tutta Italia, 6.000 dal Veneto. La marcia degli scontenti oggi a Roma. Lavoratori e pensionati, un lavoro dignitoso al centro dell'agenda politica con salari in grado di sostenere il caro vita. Basta precarietà, pensioni più eque. Significa difendere e attuare la Costituzione, spiega Tiziana Basso, segretario regionale del Sindacato Veneto. Da qui lo slogan della giornata, la via maestra. In legge finanziaria ci devono essere delle risposte concrete alle persone che rappresentiamo che ormai non ce la fanno più. Non ce la fanno più rispetto alla situazione del loro salario, non ce la fanno più rispetto alla situazione della sanità
e dell'istruzione che vogliamo pubbliche e universali. I segretari regionali in testa al corteo, in mezzo Cristian Ferrari, eletto nella segreteria nazionale. Tra i veneti pensionati e lavoratori come Davide, operaio della Fincantieri. Ci sono tante cose che non stanno andando bene ed è giusto essere in piazza per protestare, sperando anche, andando avanti, uno sciopero generale. Quindi siamo qui per questo. 2 cortei in marcia per ritrovarsi poi in piazza San Giovanni. Ci sono gli studenti con le tende per protestare contro il caro affitti, pensionati, lavoratori, ma anche una delegazione del Movimento 5 Stelle, bandiere della CGIL e una rappresentanza della società civile. Oggi siamo in piazza in tanti, in tantissimi, ma continueremo la nostra lotta qualora non cambino le cose. Sono passati 60 anni dalla notte del 9 ottobre del 1963, quando si è consumata la tragedia del Vajont. Numerose comunità sono state distrutte, 1917 le persone che hanno perso la vita. Anche quest'anno Antena 3 ha deciso di ricordare il disastro che ha segnato non solo il Veneto, ma l'Italia intera, con una serie di appuntamenti a partire da domani 8 ottobre con il documentario L'eco del fango, a seguire lunedì 9 ottobre la diretta dalle 8:45, seguirà la messa in suffragio delle vittime dalla chiesa parrocchiale di Erto e l'omaggio del capo dello Stato Sergio Mattarella al cimitero di Fortogna. Per concludere alle 21:15 andrà in onda una puntata speciale di Ring con le testimonianze dei sopravvissuti in diretta dalla diga del Vajont. Ed è tutto, io vi ringrazio per essere stati con noi, vi lascio come sempre alle previsioni del tempo. Arrivederci. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio, prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali. Bentrovati al meteo. Sole, tempo stabile e caldo anomalo. A 2 settimane dall'inizio ufficiale dell'autunno, l'estate mantiene ancora il pieno controllo della scena meteorologica. Ma vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto la grafica di domenica 8 ottobre evidenzia un ampio soleggiamento. Il cielo si presenterà sereno con qualche addensamento del tutto innocuo. Temperature oltre la norma, sia di giorno che di notte, minime sugli 11-17 gradi, massime tra 25 e 31 all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso sarà bel tempo, solo al mattino saranno possibili delle nebbie sulle zone di pianura. Temperature minime tra 10 e 16 gradi, massime sui 26-27 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove sarà ben soleggiato, stabile e molto mite. Temperature minime infatti intorno agli 11 gradi, massime sui 28-29 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto. Arrivederci. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio, prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali.